Grande Mario, il mio migliore amico, come stai? Ti ho chiamato perché ti devo dare una notizia importante. Mia moglie è incinta! Mario, ma non ti sento tanto felice per me. Eppure tu mi dovresti capire, un figlio ce l'hai. Ah, è per questo che non sei tanto felice. Bisogna essere degli eroi per fare dei figli in Italia. Vabbè, ma quanto costerà un figlio? Come manco nasce e partono 3.000 euro? Vabbè, però lo Stato una mano te la dà. Corca, ma com'è possibile 3.000 euro? Le analisi, il ginecologo, però l'amniocentesi nel pubblico è gratis. Ah, ma la devi prenotare un anno prima, praticamente quando c'è ancora il colpo in canna. Vabbè, ma quanto può costare, scusa? 1.500 euro. Ma guarda che la macchina dell'analisi mica la devo comprare, eh? Vabbè, però dopo che nasce il figlio, la mamma può stare un bel po' a casa pagata. Come solo i 3 mesi, oh. Poi se vuole tenersi il posto di lavoro, deve andare subito a lavorare per dare lo stipendio ad una sconosciuta che gli cresce il figlio. Ma che cazzo ce la fa a lavorare? E infatti molte si licenziano. Quindi, quando non hai un figlio, hai 2 stipendi per 2 persone e campi normale. Con un figlio c'hai 1 stipendio per 3 persone e diventi praticamente povero. Però lo Stato una mano te la dà. Sempre corca. Però poi Mario, è fatta! Che dici? Il primo anno tra culla, passeggino, pannolini e spese mediche partono dai 7 ai 15.000 euro. Ah, ecco perché si dice che il figlio è un piezzecore, perché ti devi vendere un organo per farlo crescere. Che dici? Ma questo è solo l'inizio. Poi comincia la scuola e lì so zucchine e cetrioli. A proposito di verdura, hai sentito la nuova manovra del governo? Sì, se fai il terzo figlio, ti regalano un terreno da coltivare. In pratica, se sei la famiglia Bradford, ti regalano direttamente il Molise. Che dici? Il terreno al sud. Ho svoltato. Sì, perché devo lasciare l'unico posto di lavoro che mi è rimasto e andare a fare il contadino in un posto abbandonato. Bella idea! Mario, sai per caso quanto costa un test del DNA? No, perché mica so sicuro che quello che nasce è mio figlio.